la donna la bimba dimora calda e accogliente alle pendici dei monti luogo sereno e festoso rifugio del mio cuore da quello che è il dolore momento di quiete in questo mondo tormentato da sguardi e segreti attimi rubati alla solitudine al silenzio la io ho lasciato me piccola e il mio cuore ora donna sono tornata a ritrovare il calore a ritrovare la serenità alla quiete dei monti ora donna io guardo guardo la bimba e nel silenzio piango per le cose perdute per quelle mai vissute cuore che esplode nel nascere di un urlo lamento lasciato vibrare nell'aria ormai è stato e così è le tracce sono segni impressi evidenti nella tua esistenza finalmente libere la donna e la bimba si guardano si prendono per mano e riprendono la strada finalmente insieme verso un nuovo domani